Tutto ebbe inizio con la forgiatura dei grandi anelli. Tre furono dati agli elfi, gli esseri immortali più saggi e leali di tutti. Sette ai re dei nani, grandi minatori e costruttori di città nelle montagne. E nove anelli furono dati alla razza degli uomini, che più di qualunque cosa desiderano il potere. Perché in questi anelli erano sigillati la forza e la volontà di governare tutte le razze. Ma tutti loro furono ingannati, perché venne creato un altro anello. Nella terra di Mordor, tra le fiamme del Monte Fato, Sauron, l'oscuro signore, forgiò in segreto un anello sovrano per controllare tutti gli altri. E in questo anello riversò la sua crudeltà, la sua malvagità e la sua volontà di dominare ogni forma di vita. Un anello per domarli tutti. Uno a uno, i paesi liberi della Terra di Mezzo caddero sotto il potere dell'anello. Fuoco e vento provengono dal cielo, dagli dèi del cielo. Ma è Crom il tuo dio, Crom che vive nella terra. Un tempo i giganti vivevano nella terra, Conan. E nell'oscurità del caos mistificarono Crom e gli sottrassero il mistero dell'acciaio. Crom si adirò e la terra tremò. E fuoco e vento abbatterono quei giganti e scagliarono i loro corpi nelle acque. Ma nel loro furore gli dèi si dimenticarono del segreto dell'acciaio e lo lasciarono sul campo di battaglia. E noi che lo trovammo non siamo che uomini, né dèi né giganti, solo uomini. E il segreto dell'acciaio ha sempre portato con sé un mistero. Devi impararne il valore, Conan. Devi impararne la disciplina. Perché di nessuno al mondo ti puoi fidare. Né uomini, né donne, né bestie. Di questo solo ti puoi fidare. Ma alcuni opposero resistenza. Un'ultima alleanza di uomini ed elfi marciò contro le armate di Mordor e sui pendii del Monte Fato combatté per la libertà della Terra di Mezzo. La vittoria era vicina. Ma il potere dell'anello non poteva essere sopraffatto. Quel momento, quando ogni speranza era svanita. Tu ammiri il coraggio, Crom, e mi accogli la mia unica richiesta. Fa sì che mi vendichi. Sauron, il nemico dei popoli liberi della Terra di Mezzo, venne sconfitto.